Io ho bisogno di un aiutino, scusate Siamo a New York di sera Oh, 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 scusate Scusate se vi ho dato un bacino sulla bocca Perdonatemi E vabbè, sono cieco, ok? Sono cieco, sono cieco E salve a tutti belli Oggi è un saluto giamaicano Perché siamo con l'ottava missione di GTA 4 E siamo con il bro, Little Jacob Dopo che siamo andati a prenderlo E mi ha fatto amicite, ci ha anche regalato la prima volta che ci ha visto Mi da sua, ci ha regalato una pistola Quindi siamo veramente grati a lui, cosa che non ha mai fatto Roman Siamo pronti ad andare a combattere con lui Quindi, testa al gioco Ok, abbiamo due missioni, Vlad e Little Jacob Però la scaletta ci dice di andare prima da Little Jacob E siccome è abbastanza lontano Io ho bisogno di un aiutino, scusate Siamo a New York di sera Oh, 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 scusate Scusate se vi ho dato un bacino sulla bocca Perdonatemi E vabbè Sono cieco, ok? Sono cieco, sono cieco Dimmi È ovvio Si promette di pagare Ah, è vero, qua sono le missioni Possiamo dire secondarie A Waystar A Waystar A Waystar Di Purple Eh, ma mo' siamo arrivati Concrete Jungle Comunque se noi stando sul taxi Premiamo mi sembra R3 Una cosa del genere E... Ci fa Fare le missioni a tassista E ci dà qualche soldino E qua ci sarebbe la voce Five years later Comunque Continua a sentire in sottofondo a Waystar Andiamo a fare un giretto Questo promette Poco meno Oh, scusa Nooo Che cazzo di radio Capite un cazzo A Waystar Non me la togli Capito Proprio Non c'è cazzi Quello più che fumare razzi Mi sa che si fa anche delle raglie I don't know I've been smoking hard I don't know Ok, ci siamo Ci siamo Questa missione Non me la ricordo Giuro No, ora comincio a ricordare Forse Che bella macchinetta Comunque Ok, ok Perfetto C'è da ammazzare qualcuno Quanti sono? Tre? No, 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 no Fra Era vivo Era vivo Non me l'ho accorto Bene Solo con L1 Non è per niente facile Ragazzi Andiamo a recuperare quell'altro I'm a waystar Adoro ste canzoni Andiamo Stronzo Su Vabbè Ora come ora ragazzi Le missioni sono piuttosto blande Se c'è da essere sinceri Com'è elegante questo ghetto Badman È vero A mano che vengono fuori Non me li ricordo Eccoci a casa di Jacob Dopo aver tipo fatto Mambassa di pali da luce Ma questo è classico Questa non è la casa Di little Jacob Ok R1 Per prepararsi Perfetto Ok Bene Guarda la finestra No Fra Deve cogliere in testa Deve cogliere in testa Non c'ho vita Non c'ho vita Non c'ho vita Però c'è il pomper Posso prenderli da dietro No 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 Deve nasconde giù Deve nasconde giù Fra Devi mirare l'altro Ok Così Vuoi uno Ok R2 è la cieca Oh La testa Che co Oh Grazie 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 Non ho bisogno Più di ogni altra cosa No Teora stai buono Aspetti Voglio il pomper Voglio il kit medico Oh Vabbè 8 colpi di pomper Non è tantissimo Però Ci sia contenta Ci sia contenta Ragazzi Andiamo Bah non lo so fra Non so se sarebbe contento Dove devo andare Oddio che liscio Me ne sono accorto Tipo all'ultimo Mamma mia Con curva di merda Dove stiamo andando Al bar Ah è vero Lui c'è al bar Ragazzi Già la seconda volta Che ci vado La seconda volta Che me lo dimentico Lui c'ha il bar Andiamo Forza Perché la gente Cade solo a vederli Ma che cazzo Di senso c'ha Grande Giacob Lui è veramente Una spanna Avanti a tutti Musichetta Yeah Yes Bene ragazzi La prossima sarà con Vlad E io mi fermo qua Per ringraziarvi A Shotla Grazie della visione Ancora una volta Di questa missione Ci vediamo Alla prossima Grazie ragazzi Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima